Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato a orzo distico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Un cordiale saluto gentili amici e amiche, ben ritrovati per l'informazione live su friulitv.net. Apriamo subito con la cronaca per dire che ci sono stati una serie di incidenti stradali in provincia di Pordenone in particolare. Tra poco avremo la telefoto in merito a uno di questi sinistri che gentilmente i vigili del fuoco ci hanno appena inviato. Allora, questo si riferisce ad Azzano Decimo, tanto per essere chiari. La sala operativa dei Vigili del Fuoco di Pordenone dopo le 17 ha ricevuto 3 richieste di intervento per altrettanti sinistri nel territorio. Il primo, Brugnera, ha visto coinvolta la squadra della sede di Motta di Livenza per un incidente tra due autovetture nella cittadina pordenonese in via Villa Varda di San Cassiano. Una delle due auto è finita nel fossato limitrofo, usciti autonomamente dalle vetture, gli occupanti erano incolumi. Il secondo ha visto la squadra dei Vigili del Fuoco di San Vito al Tagliamento inviata da Zano Decimo in via Rimembranze, dove un'altra auto era uscita autonomamente di strada andando ad impattare violentemente contro due alberi, prima a destra e poi a sinistra, illeso per fortuna il conducente. Il terzo intervento è stato effettuato dai Vigili del Fuoco di Pordenone nel capoluogo in Viale Venezia, all'altezza dell'incrocio con Viale Grigoretti, dove un tamponamento tra due auto ha causato lo scoppio degli airbag della vettura posteriore. Il conducente è stato ricoverato in ospedale per accertamenti. I Vigili del Fuoco hanno provveduto alla sicurezza dei vari scenari, verificando le condizioni delle auto e delle strutture danneggiate dagli impianti. E adesso andiamo a Monfalcone. Si è tenuto oggi il Comitato di Ordine Pubblico e Sicurezza della provincia di Gorizia in previsione della partita finale degli europei tra Italia e Inghilterra, che sarà trasmessa in Piazza della Repubblica domenica sera. Il primo cittadino, Anna Maria Cisinte, con l'assessore Antonio Garritani e il comandante Rudi Bagatto, ha incontrato in mattinata il prefetto Raffaele Ricciardi, il questore Paolo Gropuzzo, il comandante provinciale dei Carabinieri Luciano Giuseppe Torchia, il comandante della compagnia Carabinieri Davide Franco, il comandante provinciale della Guardia di Finanza Antonio Magro e il vicequestore aggiunto Stefano Simonelli. E adesso ci trasferiamo e parliamo del caso De Monte, perché ne avevamo lanciato un servizio nel pomeriggio perché si riaccende per l'ennesima volta la polemica intorno alla figura di Amato De Monte, direttore del Dipartimento di Anestesia e Rianimazione dell'ospedale di Udine, nominato a capo della struttura operativa regionale dell'emergenza sanitaria del Friuli Venezia Giulia, dopo che il quotidiano Il Piccolo questa mattina ha pubblicato la notizia che si sarebbe vaccinato con una dose del cinese Sinopharm, autorizzato dall'OMS ma non dall'EMA e dunque non riconosciuto in Italia. Oggi molte forze politiche, in particolare quelle di opposizione, sono intervenute sulla vicenda criticando De Monte per la scelta del vaccino. La nomina di De Monte aveva suscitato già inizialmente forti polemiche per l'inopportunità di una designazione avvenuta senza concorso. Subito dopo si era appreso che il medico non si era vaccinato, rifocolando il dibattito sull'obbligatorietà per i sanitari che si sottopongono alla somministrazione. Il 19 giugno scorso poi la notizia diffusa dallo stesso De Monte di aver fatto il vaccino, notizia resa nota attraverso un comunicato in cui affermava che aveva ottemperato agli obblighi di immunizzarsi per i sanitari, ma che la legge è arrogante, discriminante e violenta. Contemporaneamente aveva ribadito di aver dato mandato ai propri legali di difendere la sua persona e l'immagine. Oggi il nuovo fuoco alle polveri dopo la notizia del Sinopharm, con annessi interrogativi su dove gli sia stato inoculato il vaccino e perché non abbia scelto uno di quelli riconosciuti dalle autorità italiane. Di certo la polemica infurierà ancora e i temporali estivi previsti sulla carta di certo non porteranno quella, diciamo così, frescura politica
tanto attesa, in particolare da chi sappiamo noi. E allora adesso andiamo a chiudere con il calcio. L'Udinese lo scorso anno è stato il primo top club che veste Macron a presentare la propria maglia realizzata in Eco Softlock, proveniente da plastica riciclata, certificato secondo il più importante standard internazionale per la produzione sostenibile di indumenti e prodotti tessili, il Global Recycled Standard, una scelta green del brand italiano subito sposata dalla società friulana attraverso altrettanto sensibile alle tematiche di sostenibilità e rispetto per l'ambiente. Un'attenzione che si rinnova con la presentazione della nuova maglia Hawaii che i bianconeri indosseranno nel corso della prossima stagione. La scelta cromatica è caduta sul blu navy, presente sul petto e sulle maniche, che poi sfuma gradatamente per lasciare spazio al turchese. Il black neck interno è personalizzato con il logo del club e la scritta 125 anni di passione. Sarà possibile acquistarla in pre-order a partire già dalla giornata di domani. E con questo è tutto, grazie come sempre per la visione all'ascolto e buona serata a tutti. Gli aggiornamenti attraverso il nostro sito www.friulitv.net. Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere.